Se ieri aveva trattato molto male questo linguaggio, lo aveva insultato nella sua raccolta che aveva fatto De Vulgaris Eloquentia, non so se l'avete sicuramente studiato a scuola, quando arrivate a che parla appunto degli Umbri è molto pesante. Io non sono d'accordo, perché ho studiato con attenzione gli Umbri, non lo so come gli fosse capitato, perché ho studiato dei testi, per esempio c'è un giullare umbro che recita un pezzo, è un pezzo tratto da un altro giullare toscano, si chiama il detto del gatto lupesco, forse qualcuno l'avrà, ma è stupendo. Gatto lupesco è un giullare che ha una maschera che è metà da lupo e metà è da gatto. Allora dice, sentite com'è bella di armonia, poi lo capirete tutto, ogni parola. Io son col gatto lupesco, ciascheduno pongulesco per sapere de verità. E strucchia un petto rulle di satrofan di lada, lanza che c'è un concisa, varca di luglio, trumma, mallo, uglio, o satra ponta tutto sei, e troppo un becco di sustraie, snuda per traccando sullo triglio culo, a cassa tutto fazza soia. La maschera, il lupo, eccetera. A ciascheduno pongulesco, io lancio provocazioni lesca in modo che abbocchino, e abboccano quasi sempre, soprattutto coloro che sono stronchi, che sono pieni di presunzione, coloro che si truccano, gli ipocriti, beccano subito l'esca, e io così come un pesce preso all'amo, li trascino nella mia barca, li spoglio di tutti i suoi abiti, ve li presento nudi e presento anche il loro culo, e voi noterete come questo culo assomigli tanto alla sua faccia.